Stava la variata Questa è un bel tratto, è un po' più largo Si può passare, invece là è troppo Il mezzogiorno è 10 Vai vai, andiamo, finì Oh, facciamo il tratto di petraia finale Stava portando di petraia finale Stava portando Stava portando mi fa il numero di mi fa il vento mi fa il vento ti vedo Peccato che la pittura staccia ancora più... Sto fatta bruttissima Sto fatta brutta Shat critto Sto fatta brutta Stoateur Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.